Lasciami perdita gli abbo, non ce la faccio più. E' mia allora, vacca, sei mica tu che mi porti sulle spalle, sono io che porto te. Vai dal pescatore di Molluschi al nome mio, io resto qui, l'hai visto mai? Magari può essere pure che muoio. Giacinto? Eh? Giacinto, c'è il mare. Ma dove sta? Non lo vedo. Sì, sì, che è il mare. Guarda, guarda, vacca, boia, il mare. Oh, lo vedi che siamo arrivati? I cravù, il mare. E' la voce del mio cuore. Che fai? Vivi in braccio. Camminiamo sulla strada che è più comodo. Sempre dritto, che è tutto giù. Correre, correre, apprendare.